Oggi che colore le famo oggi? Sei pronto? Ma che colore che è? Dai, un colore bello, dai. Ma questo è scemo. Fale un colore bello. Oh, che colore vuoi fare? Ma che è? I piedi. C'è una stagista oggi? Eh sì. Una giovane bella e ci sa fare. Io controllo, eh. Mè sfì, mè sfì. Mè sfì. Mè sfì che mannaggia. Che ho detto che hai neve la vigne? Le penso tutto a me, Gesù. Fermate il mio. Gesù, le penso tutto a me. Lo smattò, lo smattò. Dì, non siamo. Le penso a me, lo smattò. Scusa, sei per il mio becidio. Le abbiamo almeno uno fuori. Ecco, ecco, ecco. Oh, ecco, ecco, ecco. Oh, ecco, ecco. Vai, vai. Io che c'entro. Ma ci han seguito. No, metto io. Ma tu, metto il mio becidio. Oh, ecco, è smattò. Signore, cosciente da dire. Ma ci han seguito. Ma ci han seguito. Ci hanno seguito. Il durone, tu ce l'hai. Il durone. Questo è un durone. No, noi vogliamo sapere. Il durone. Guarda, vedete l'arma, durone. Ma via, guarda. Ma guarda, che cazzo. Ma il volevi rosso, perché? Volevi rosso e nero. Rouge. Fai una benedizione, già che ci sei, Felipe. Col piedi di luglio. Fai la benedizione. Benedizione, benedizione. Smaltò. Amel! Non è bello? Non è bello, no? È bello. Ma tu perché te le voli... Non lo han seguito. Ci han seguito. Lo sapevamo che te veniva a truccare. Anche l'altra volta proprio in più. Lo sapevamo che te veniva a truccare. Ti viene a fa bella Tutte le sue trucche bella Per lui, va Oh no, ci hanno seguito Scusateci tanto, amica